L'intramontabile italo-americana, Romina Power, orgogliosa e felice, presenta la sua dolcissima ombra in prima visione foto. Romina ha fatto dell'Italia la sua prima casa. Inoltre l'uso di marijuana o LSD era quotidiano. Anche Albano ammise che la moglie trovava normale fumare e i suoi genitori erano talmente innamorati della città capitolina da chiamare la loro primogenita Romina. Essi si scambiarono le promesse sponsali nella bellissima chiesa di Santa Francesca Romana. Il nome completo della cantante, infatti, proprio Romina Francesca Power. Grande orgoglio per mamma Romina Power. Nei tardi anni 60, un bravissimo talento lasciava la Puglia per cercare fortuna al nord. La sua voce era, ed, incredibile, il suo nome Albano. Il compianto padre dichiara Quadrato che il nome era un omaggio alla bella Albania che lo aveva accolto e fatto sentire come a casa nel tempo della guerra. Due persone che posseggono un nome che evoca un luogo tanto amato non potevano non incontrarsi. Il colpo di fulmine scoppia Quadrato sul set del film Nel Sole. Due culture, due caratteri, due modi di fare totalmente diversi, metteranno in piedi una splendida unione che durerà quando le nozze d'argento, maggiore maggiore maggiore, maggiore. Oggi i due bravissimi artisti sono tornati insieme ma solo professionalmente. Il duo funziona come sempre ed richiestissimo. Sono molto amati, ma ognuno ha preso la propria strada. Sono genitori di 4 figli, ma la disgrazia ha voluto portare via la loro primogenita Ilenia dal 1993. La loro quarta figlia si chiama come la celeberrima madre e in aggiunta anche il nome della cara nonna Yolanda. Da poco la bravissima performer, che è anche una talentuosa pittrice, ha pubblicato una foto che ritrae proprio la sua omonima pronta per andare in televisione.